Pronti? 1, 2, 3. Buono questa volta il segnale con tentativo di Barcellona-San di assumere l'iniziativa. All'esterno sbaglia Emily Pan, veloce invece Diamond Matto che però subisce la rimonta interna di Barcellona-San. Si è rimesso al volo Emily Pan e rimane in seconda posizione avanti con all'esterno Diamond Matto che non trova invece sistemazione, è seguito da Caruso Grad. 400 metri che se ne vanno in 29,5 con Barcellona in vantaggio. Nella sua scia rimane Emily Pan, poi all'esterno Diamond Matto lungo la corda in terza posizione Tenor de Luna avanti ad Aquila della Notte. 600 metri in 45,5, tiene viva l'andatura di gara Andrea Farolfi. Percorsie esterne invece numero 8 Cenerentola Leo riesce a squalificato. farsi luce, la squalifica intanto per Cenerentola Leo. E gli 800 se ne vanno in 1 minuto e 9 decimi con Barcellona Sun leader su Emily Pan, Tenor de Lune, quindi Aquila della Notte. E tutti gli altri, c'è più indietro l'errore anche di Citrosodina Oil. Numero 10 Citrosodina Oil Se ne va il chilometro in squalificato. 1:16,7, sempre condotti tutti da Barcellona Sun, seconda posizione per Emily Pan, in terza c'è Tenor de Luna, avanza ora dalle retrovie Caruso Grad che ha anticipato Bamako dei Greppi, unico penalizzato che accenna per un attimo alla terza ruota, ma i due sono ancora lontani dalla testa perché Barcellona Sun continua a fare andatura. Anche qui un 15,1 e si arriva ai 600 finali. Partiamo in 15,3 per Barcellona Sun che non si lascia avvicinare. Seconda posizione per Emily Pan, terza per Tenor de Lune, quarta per Aquila della Notte. Non cambia nulla nelle prime posizioni. Cavalli anche intervallati con Emily Pan che è vicina comunque a Barcellona Sun e accenna a spostare a 300 dalla conclusione. Emily Pan va su Barcellona Sun, più indietro Tenor de Lune e Aquila della Notte, retta d'arrivo con Barcellona Sun in vantaggio. Barcellona Sun contro Emily Pan, Barcellona Sun si difende, finale con Barcellona Sun che controlla fin sul palo Emily Pan, Tenor de Lune terzo, al quarto finisce Aquila della Notte. 1:16,2 il ragguaglio conclusivo notevole sul doppio chilometro con partenza da fermo, 29,7 ancora a chiudere, 59,7 per l'ultimo giro. La vince Barcellona Sun da favorita. Andrea Farolfi in sediola, Salvatore Rosta Junior al training per conto della signora Francesca Consoli. È tutto per questo convegno di corse dall'ippodromo Arcoveggio. L'appuntamento è per giovedì prossimo, 5 dicembre.